Benvenuti su redgaming.it. Oggi vi portiamo dentro una delle build più estreme e bilanciate che abbiamo mai realizzato. Un sistema pensato per chi pretende il massimo, prestazioni, design e tecnologia senza compromessi. Abbiamo scelto la scheda madre Gigabyte X870E Aorus Pro Ice, una scheda madre AM5 nata per spingere ogni componente al limite. VRM digitali ad alta efficienza, supporto PCIe 5.0, Wi-Fi 7 e connessioni USB 4.0 a piena banda. Al centro di tutto troviamo il nuovo AMD Ryzen 9 9950X3D basato sull'architettura Zen 5, 16 core, 32 thread e una frequenza che spinge fino a 5,7 GHz. Poi c'è lei, la scheda video Zotac Gaming RTX 5090 Solid OC, la scheda video più potente mai creata da Nvidia. Con 32 GB di memoria GDDR7 e architettura Blackwell, offre prestazioni rivoluzionarie in 4K, ray tracing e AI rendering. Ogni fotogramma è fluido, ogni dettaglio è nitido. Ogni gioco diventa un'esperienza visiva incredibile. Per le RAM abbiamo installato delle G-Skill Ripjaw M5 Neo DDR5 a 6000 MHz con profili Expo ottimizzati per AMD. Per lo storage abbiamo scelto una combinazione che unisce velocità e capacità, il Corsair MP600 Core XT da 2 TB, basato su interfaccia PCI Express 4.0. Accanto a lui il Kingston Fury Renegade G5 da 4 TB, un SSD NVMe M2 Gen 5 con velocità incredibili, ideale per archiviare progetti, librerie e titoli più pesanti. Per il raffreddamento non potevamo scegliere di meglio. Il Corsair Equalink Titan 360 RX LCD RGB, un sistema liquido da 360 mm con display LCD personalizzabile e illuminazione completamente gestibile via IQ. A tenere tutto in vita l'alimentatore Fantech AMP GHV2 da 1200 watt, certificato 80 Plus Platinum, silenzioso, efficiente e completamente ATX 3.1 PCI 5.1 Ready. Garantisce alimentazione stabile anche alla GPU più affamata, con cablaggio modulare e finitura bianca per un look coordinato. Ecco come andiamo ad assemblare tutte le componenti dettagliate. Partiamo con la scheda madre in questione. Installazione della CPU in socket. Andiamo ad installare le RAM G-Skill M5 Neo DDR5. Dopo questo passaggio rimuoviamo tutte le pellicole protettive sulla scheda madre. Dopodiché passeremo ad installare i due SSD in questione.
Il risultato finale è una macchina che unisce estetica, ingegneria e potenza. Un sistema capace di dominare qualsiasi titolo in 4K e affrontare senza sforzo i carichi professionali più pesanti. Un PC nato per chi vuole il massimo e non si accontenta mai. Scopri tutti i dettagli, le configurazioni personalizzabili e i prezzi aggiornati sul nostro store redgaming.it. Hardware estremo, passione vera. E come sempre, buon gaming a tutti!